Cominciamo con un po' di salite tranquilla all'ombra Guardate lì! Ironi? Guardate che bello! Guardate che nonno quello si può fare Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info All the meaningless and empty words I know Oh, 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 oh All the things that you taught me What of all the things that you'd say What about your property preaching you're just throwing it all away Baby we should burn the house down Have a sense on a nearby Leave the covers in the closet Tearing them out is just not right Why can't you stand here one time And when you are here with me Woh, oh oh All surprises we make Of an endless and empty words I've spent Fai, fai Oh, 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 oh All the promises we've broken Just keep coming out And empty words I call Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Non c'è l'euro. Non c'è l'euro. un voto al percorso 10 percorso finito sul scarato voto a 10, bellissimo complimenti al comune di entrare pienamente, complimenti fine del divertimento grande complimenti al comune di entrare